I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand years. Volevo dire solo una cosa, che ti amo, anch'io ti amo. A prescindere da tutto questo, dai. Dì perché mi devi pensare sempre, sennò più di pacca. Poi non per dire, ma ormai sei ovunque in camera mia, a parte il disordine, ma sei ovunque. Stavo è finito. Ma io da me. Vedi a me? Blu, come si chiama il mio fidanzato? Come si chiama? Sei in camera mia. Questa immagine. Oddio, è brivido. Allora, che cosa sta succedendo? No. Mariano, te lo dico io, che cosa sta succedendo? Niente, abbiamo letto un bel messaggio e lui si è emozionato e sta continuando a piangere. Poi dopo abbiamo letto un'altra dedica importante che tu hai fatto a lui e lui è collassato di nuovo, ma ancora di più, l'ho perso. Volevo fartelo vedere perché è bellissimo, no, mentre piange. Di qualcosa di carino a Mariano. Io lo amo. No, no, non basta, qualcosa. Perché è l'amore della mia vita. Ecco, questo è bellissimo. Ciao tesoro. Devo immortalare questo momento per ricordarlo a vita, perché è la prima volta che dorme il mio fidanzato a casa. E sì, dobbiamo nello stesso letto, perché ci piace dormire abbracciati. Anche se poi durante la notte mi fanno dormire nell'angogna il fratellino qua. Cosa si prova a dormire a casa di Vincenzo Tedesco, eh? Lacrime in faccia. Buongiorno. Buongiorno, non so mangiare i cereali. Dei cereali. Leva la mano. No, perché sto mangiando tu rompino. Che io potevo fare l'architetto. Ma è vero? Che
veramente, cioè, non lo so. È bellino. Guarda, io non guido, chi sta guidando? Chi sta guidando? È proprio lui che guida. Mio portaborse. Grazie. Cioè, scusi, si è dimenticato anche questa. Sono molto arrabbiato. Perché? Perché non mi stai dando un bacino. Ma sto lavorando. Io sto montando. No, amore, no, ma queste sono scuse. Iniziano così i problemi nelle coppie. Dammi un bacino subito. Ma stai bene? Non sto bene, sembra un leone. Sembra un leone. Mm. E sembra un leone. Ma dimmi tu, cioè, secondo te è normale che noi ci svegliamo di un pisolino 10 minuti, 30 minuti, ci dobbiamo allenare? Cioè, infatti, questo è perseguibile penalmente, questo atto che mi stai per far fare? Non ci alleniamo, non ci alleniamo, no, non mi alzo. Prego, ditemi voi se è normale, no? Bellissima. Che c'è questo insetto enorme che è una mantide, è che bellissima. Per l'amor di Dio è bellissima, lontano da me. E il mio fidanzato la tocca, dice bellissima, gli fa le foto, tra poco le prende in mano, io lo lascio. Mamma. Ah, ti devi allontanare da me, non è che ho paura, però mi fa un po' senso se mi salta addosso bello e buono. Non hai studiato. E adesso io come faccio? Bah! Bah! No, questa volta... No! Muoio, Mariano, fotografo della signora. Ok, perfetto, abbiamo steso il nostro fondotinta. Ma deve andare piano, eh sì che mi... Perfetto. Qui vedi. Vedi Vincenzo con... No, queste sono le corna. Ho anche le corna. I will remember you. Ho allacciato le mie scarpe. Ma solo per arrivare fino a te. Venere si unisce a Marte. Se alzi gli occhi al cielo, certe storie brilleranno sempre ed altre le dimenticherai. Ci sono cose che una volta che le hai perse poi non tornano mai. E se già ti dico porta le tue cose da me, non dirmi è troppo presto perché... Io ti prometto che staremo insieme senza cadere e ogni mio giorno ti appartiene. Ti prometto che inganneremo anche gli anni come polvere di stelle filanti. E sarà scritto in un testo che niente può cambiare tutto questo, un cancellare. Che mi guardi pazzo. Posso farti mille promesse o ingoiarle come compresse e mandare giù queste parole senza neanche sentirne il sapore. Questo mondo da soli non è un granché, sì, ma neanche in due. Però conta un po' meno buio anche quando il cielo è coperto di nuvole. Aspettavi smettesse di piovere, ma sei rimasta tutto il giorno. Io speravo piovesse più forte, perché è bello riaverti qui intorno. Certe storie diventano polvere, non ti resta nemmeno un ricordo. Altri invece nonostante il tempo ti restano addosso. Io ti prometto che staremo insieme senza cadere e ogni mio giorno ti appartiene. Ti prometto che inganneremo anche gli anni come polvere di stelle filanti. E sarà scritto in ogni testo che niente può cambiare tutto questo incancellabile. Ogni volta che i tuoi occhi mi schiavano dentro, ti giuro non posso nasconderti niente. Puoi sembrare il mondo meno freddo, mi fai perdere il senso del tempo. Non sono mai stato un libro aperto, ma tu come se mi avessi già letto la risposta per tutte le cose che non ti ho mai detto. Io ti prometto che
arrivare fino a te.